Nel menù fisso divino un quarto Nel menù fisso divino un quarto Io mi nabisso e mi addormento Nella riunione di condominio Di cento case, ma tutte rosa Rosso carminio il tuo tailleur E i tuoi stivali fino alle cosce La tentazione, la pasta asciutta Ma dentro al tocco, dentro al bailam Di quintessenza di nuove facce Come un ricambio di chi la bamba Se la sospira morso da un mamba ad una gamba Si strappa un lembo di nubianodi Legge del manga Ora mi inchiodi nelle tue labbra Adesso stramba, tacca la banda Questo è lo scambio Mi pare strambo